E la chiamano estate Una volta mi chiedo cosa sarebbe di noi se avessimo fatto come tutti quelli che si amano se potessi morderti le labbra e stendermi sotto di te forse non ti sentirei mai così vicino come adesso Fatti il mondo Ti sopra Io sono te Soprattutto gli occhi non vedo che te Ti amo Anna Io credo che Anna non ti abbia mai dimenticato Dovresti farti vivo Chiamala Hai il mio permesso Sei pazzo? Ci sono dei caverini liberi Vieni con noi Perché non vuoi? Ti ho detto di male Lascia Smettila Tieniti il resto Adesso però voglio che mi guardi negli occhi Tu guarda quel figlio di puttana che gioiellino che ci tiene nascosto Ma non si fa così Sto distruggendo l'unica cosa bella che ha nella vita Aiutami tutti su di puttana Qualcuno mi deve aiutare A presto A presto